che torno sempre volentieri, insomma, qui in Veneto, che non è soltanto il mio collegio elettorale, insomma, è un pezzo importante di una vita che piano piano si sta costruendo, insomma, per chi è in Friuli Venezia Giulia, il Veneto è simile, molto simile, anzi a volte quando dico sono di Udine mi dicono in Veneto. Non è proprio così, ma insomma è lo stesso ragionamento, per cui grazie davvero a Matteo per l'invito. E poi guardate, il fatto che ci sia Francesco mi fa doppiamente felice, perché al di là di portare fortuna o non fortuna, lui davvero ha costruito pezzetto dopo pezzetto un'alternativa a Recanati, che non era assolutamente scontato che passasse al centro-sinistra, neanche per idea, perché lui è stato come al solito umile e non ha detto come stavano le cose, ma guardate che lì votavano centrodestra, avrebbero continuato a votare centrodestra se non c'era qualcuno che piano piano in 10 anni, vi ha detto, è stato capogruppo di opposizione del PD per 10 anni, in 10 anni ha costruito l'alternativa pezzo per pezzo, che è un po' anche quello che diceva Matteo, ma costruita piano piano non a 2 mesi dalla campagna elettorale, dà perfettamente ragione. Per cui il fatto di essere qui oggi davvero, guardate, mi fa grandissimo piacere. Che cosa sta succedendo in Europa? Beh, io faccio una riflessione che insomma consegno a voi e poi magari vediamo se la pensiamo tutti allo stesso modo, però guardate, chi è in Europa ha la sensazione davvero che stia succedendo qualcosa di epocale, cioè la tensione che c'è nei rapporti tra gli stati, quello che è stato costruito, le difficoltà, pensate alla Grecia, ma pensate pure alla Germania, alla Francia, alla Gran Bretagna, insomma, tutta la sensazione che c'è è di un momento davvero davvero importante, un momento dove per tirarsi fuori da una crisi che va avanti ormai da diverso tempo, molti sono gli stati che stanno davvero mettendo in gioco scelte strutturali, cambiano il modo di essere Stato, cambiano il modo di fare nazione. Pensate alla Germania che taglia 15.000 posti nel pubblico impiego, rifà il sistema pensionistico, ma pensate anche alla Gran Bretagna che rivede un po' il modo con cui sta in Europa, pensate a quello che è successo in Grecia. In tutto questo l'Italia è davvero fuori dai giochi, ma fuori dai giochi nel senso che non c'entra in quei giochi lì, perché se voi guardate quello che sta succedendo intorno a noi, guardate che 4-5 settimane fa c'è stato un weekend in cui l'Europa ha rischiato grosso di rimanere Europa, ha rischiato grosso, se non c'era il convincimento, la forza di volontà di alcuni di convincere la Germania, di aiutare la Grecia di farsi aiutare, guardate che poteva saltare veramente un mondo nel quale abbiamo investito tanto. Tutti parlano di manovre economiche, di interventi strutturali, eccetera. In Europa si parla solo di quello, si fanno intere discussioni nel Parlamento europeo, nella Commissione Trasporti, dove si parla di quello, di finanziamenti, di come uscire dalla crisi, di come venire fuori, quali investimenti fare. Torni in Italia, e in Italia cosa, in un paese civile, di cosa pensi che stiano parlando? Della stessa roba, manovra economica, interventi strutturali, impegni. Tu torni in Italia e invece di cosa ti fanno parlare? E guardate, non voglio dire che è meno importante, però riflettete, noi non stiamo parlando di manovre economiche, interventi, stiamo parlando di intercettazioni. Cioè il mondo sta cambiando, sta succedendo qualcosa di importantissimo in Europa e a noi fanno parlare di una cosa, per carità, fondamentale, un diritto fondamentale, quello dell'informazione. Anche questa è una cosa che segnerà tantissimo la vita di questo, la vita democratica e politica di questo paese, ma non ci stanno dicendo quello che sta succedendo, non ci stanno dicendo i numeri veri, ci stanno facendo parlare di bavagli e di intercettazioni.